Sì, dovevo usare altri sistemi. Per prima cosa, saremmo le mentirà che siamo due polizioni. E che cosa siamo? Tutti un fadone, tu l'hai. Che fortuna che io ero messiare un moso a scordare. Tu fai solo quello che te dico io. Sì, attento a non sbagliare, mi regalami. Questo è il pietro da 100 dollari che devi spendere. Va. Ok, ecco. Can I play for these? Have you no change? No. Look yourself. Thank you. I'd like my smaller change, too. Ok, ecco. Thank you. Thank you. Oh. This one. Please. Please. Oh, thank you. Excuse me, American Noche. This one, please. American Mila. American Cartonine. American Pipero. This one. How much is it? Oh, five. Five. Thank you. Thank you. Thank you. You change. Change. Thank you. Thank you. Just a minute. I'm just here. I'm just here. I'm just here. I'm just here. You change. I'm just here. questo è il numero telefonico del mio albergo, guarda un po', look, look ma non possibile, io non ti serve, hai sbagliato ah no, non hai sbagliato, non ti vincano, eh, vienessi scusami tanto, però fai lamento noi spieghiamo un pulamento da te, se tu eh, hai stuputo, vienessi, vienessi wait a minute, there's more change here, you know, these things happen, I'm so sorry come back again, you know